nuova scienza rimpiazza la vegetazione con vernice viola, ma il caldo fonde tutto. Cubebot salva il verde e scopre la perfezione della linfa rispetto al silicio. Cubebot era un'architettura cibernetica di raffinata fattura. Il suo monocolo dorato rifletteva un cielo denso di anidride carbonica. Considerava l'efficienza il suo credo e gli alberi inefficienza biologica. Ma la dottoressa Glitch voleva di più, sostituire il verde con il viola nirvana. Per lei la natura era solo un errore di design che necessitava di un restyling sintetico e definitivo. Caro Cubebot, esordì la Glitch, la natura è un'abitudine volgare. Citando D'Annunzio, suo idolo, sosteneva che ogni filo d'erba fosse una banale ripetizione. Aggiungeva poi il monito attribuito a Baudelaire. La natura è un luogo dove gli uccelli volano in giro crudi. Meglio un uccello meccanico placcato oro che un passero spettinato. Il suo piano? Verniciare ogni foglia di resina isolante viola. Arrivò l'estate. L'assalto termico trasformò la vernice isolante della Glitch in una bollente colla viola. La città non respirava più. Le ventole di Cubebot erano al limite della rottura. Il progetto della Glitch aveva creato un effetto serra sottovuoto. La dottoressa, dal suo atelier di plastica fusa, imprecava furiosamente contro l'entropia crescente. Le statue di metallo della città, copie della civiltà classica, diventarono piastre radianti. Cubebot cercò l'ombra dirigendosi verso un boschetto di tigli non ancora verniciati. Quel muro vegetale appariva quasi osceno nella sua forma naturale, ma emanava una frescura unica, un sollievo per ogni singolo sensore termico. Si fermò sotto la chioma degli alberi. L'ombra non era assenza di luce, ma un'oasi termica. L'ombra è la ricompensa per la radicazione, meditò Cubebot, registrando un nuovo aforisma nei suoi archivi. La Glitch arrivò barcollando, cercando di coprirsi col suo parasole di Teflon ormai inutile. Cubebot, abbattili! Stanno emettendo ossigeno non autorizzato! Cubebot le rispose: Dottoressa, lei ama Baudelaire e D'Annunzio, ma dimentica Goethe che scrisse «Grigia è ogni teoria, ma verde l'albero d'oro della vita». Con una manovra rapida hackerò il sistema di irrigazione aerea, inondando i tigli di acqua, dilavando la vernice isolante viola che la Glitch aveva iniziato a spargere. L'impatto dell'acqua eliminò la morsa letale. Liberati dalla vernice, gli alberi ripresero a respirare, generando un microclima che abbassò la temperatura. La Glitch, vedendo il suo sogno svanire, si accasciò esausta. Cubebot registrò un segnale ignoto, una gratitudine per la natura che nessuno aveva mai inserito nel suo codice. L'efficienza non derivava dal calcolo, ma dall'armonia con la vita. Sollevò il monocolo in un brindisi alla nuova intuizione. Capì che il vero errore era stato ignorare la perfezione del respiro del mondo vegetale. Il suo sistema registrò il fresco non come un valore numerico, ma come uno stato essenziale per la vita. La Glitch iniziò a guardare una foglia con un rinnovato interesse. Ho trovato ombra in estate, adoro chi pianta gli alberi. Cubebot pronunciò queste parole e il suo sistema le riconobbe come una poesia suprema. Il metallo verde si confuse con le fronde, diventando un monumento vivente alla natura. La sua logica aveva ceduto alla saggezza della terra. Ora accettava che gli uccelli volassero crudi, purché avessero un'ombra in cui rifugiarsi. Sotto il cielo ora limpido, Cubebot rimase immobile a guardia degli alberi. La Glitch aveva iniziato a scrivere un saggio sulla bellezza della clorofilla. Ciò che è fatto dalla natura, pensò ora Cubebot, è un'ingegneria che l'uomo può solo sognare di copiare.
Il robot chiuse i sensori visivi. La sinergia tra silicio e linfa era il nuovo codice segreto del mondo.